Tutto pronto per la seconda, 2 anni non vincitori di 1000 euro, in 9 al via, 1 Garibaldi Rich, 2 Gold Prav, 3 Gianoli Alca, 4 Gabadames, 5 Gioia dei Daltri, 6 G-Mixin, 7 Gigi Jet, 8 Green dei Greppi, 9 Giotto Leone, Sat. Autostart che inizia a prendere velocità. Sulla curva di sinistra si appresta a entrare addirittura per il lancio. Si ritrae Gioia dei Daltri che parte con cautela. Problemi per Gianoli Alca. Si va con veloce Garibaldi Rich nei confronti all'esterno di Gabadames, ha sbagliato. Numero 2, Gold Prav squalificato. Si imbocca la prima piegata con Garibaldi Rich al comando, Gabadames all'esterno, poi Gigi Jet partito bene dalla seconda fila, in corda Green dei Greppi, quindi G-Mixin alla retroguardia Giotto Leone. Insiste Gabadames che con tutta la calma del caso passa nei confronti di Garibaldi Rich. Numero 3 Gianoli Alca squalificato. Lancio. E 400 che se ne vanno in 31. Al comando Gabadames nei confronti di Garibaldi Rich, Gigi Jet, Green dei Greppi, G-Mixin, Giotto Leone, Sat. Gruppo in fila indiana al completamento dei primi 600 metri di corsa, passati in 47,1. Passaggio davanti alle tribune. Gabadames al comando nei confronti di Garibaldi Numero Rich, 5 Gioia dei Daltri non cambia assolutamente nulla sotto alle tribune, con la figlia di Green Shoe che prosegue in netta evidenza, passa il primo giro in 1-2-7. Guida Gabadames nei confronti di Garibaldi Rich e Gigi Jet, poi Green dei Greppi avanti a G-Mixin, quando siamo ormai alla fine della curva di destra. Il chilometro se ne va in 1:18,5. Continua il comando Gabadames nei confronti di Garibaldi Rich, la terza posizione per Gigi Jet, poi ancora G-Mixin che scavalca Green dei Greppi alla retroguardia Giotto Leone Sat. 400 dalla conclusione, una frazione in 14,9, galoppa Garibaldi Rich. Garibaldi Rich e così prosegue in netta evidenza Gabadames nei confronti di Gigi Jet e di G-Mixin, poi Giotto Leone Sat. Ingresso dell'addirittura d'arrivo, la curva passata in 15,3 dal leader Gabadames che nel finale si allunga e viene a vincere facile. La regale figlia di Green Shoe, allenata e guidata da Alessandro Gocciadoro, porta a casa il successo. Al secondo Giotto Leone Sat di dentro, al terzo Gigi Jet. 33 ad arrivare, 1:17,2 il ragguaglio cronometrico per la vittoria di Gabadames. Jean-Pierre Barjon alla proprietà, giubba riconoscibilissima, strisce bianco e verdi indossata da Alessandro Gocciadoro che coglie il successo con la favorita Gabadames, assegno al debutto in questa seconda corsa dall'Arcoveggio.